Santo. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. Come siete accorti dal canto del coro, oggi è una messa un po' più solenne per i lavori ultimi che sono stati fatti qui nella Chiesa. Siamo nel periodo di Quaresima, di restaurazione del nostro spirito, e invece ecco la congrega, tutti voi avete collaborato per dare una, chiamiamola, rinfrescatina, ma sostanziale alla Chiesa. Io non credo dare il coro canta un inno, faccio il giro della Chiesa per benedire un po' tutti questi lavori che sono stati compiuti. Scendo alla benedizione di Dio onnipotente su questa Chiesa restaurata, rinnovata, in nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Nel momento di iniziare chiediamo sinceramente perdono al Signore di tutti i nostri peccati, accogliendo veramente la sua gioia questo periodo di purificazione del nostro spirito. Signore Gesù, immagine dell'amore misericordioso e paziente del Padre, abbi pietà di noi. Cristo Gesù, nostra luce e nostra forza, nella lotta contro lo spirito del male, abbi pietà di noi. Signore Gesù, parola di Dio che esorti alla conversione del cuore e della vita, abbi pietà di noi. Dio onnipotente, abbi misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. Dio paziente e misericordioso, che rinnovi nei secoli la tua alleanza con tutte le generazioni, disponi i nostri cuori all'ascolto della tua parola, perché in questo tempo che tu ci offri si compia in noi la vera conversione. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vivere per te in unità lo Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen.
dal libro della Genesi. Dio disse a Noè e il suo figlio con lui: quanto a me, ecco, io stabilisco la mia alleanza con voi e con i vostri discendenti dopo di voi, con ogni essere vivente e con voi, uccelli, bestiame e animali selvatici, con tutti gli animali che sono usciti dall'arca, con tutti gli animali della terra. Io stabilisco la mia alleanza con voi. Non sarà più distrutta alcuna carne dalle acque del diluvio, né il diluvio devasterà più la terra. Dio disse: questo è il segno dell'alleanza che io pongo tra me e voi e ogni essere vivente che è con voi, per tutte le generazioni future. Pongo il mio arco sulle nubi perché sia il segno dell'alleanza tra me e la terra. Quando abbasserò le nubi sulla terra e accadrà l'arco sulle nubi, ricorderò la mia alleanza che è tra me e voi e ogni essere che vive in ogni carne, e non cesseranno più le acque per il diluvio, per distruggere ogni carne. Parola di Dio. Tutti i sentieri del Signore sono amore e fedeltà. Fammi conoscere, Signore, le tue vie, insegnami i tuoi sentieri, guidami nella tua fedeltà e istruiscimi, perché